Mare Mosso non ha impedito di festeggiare anche quest'anno la Festa del Mare, arrivata alla sua 63esima edizione. Il tradizionale appuntamento è partito con la cerimonia di alzabandiera al Monumento dei Caduti di Via Nazario Sauro. Il corteo poi si è spostato sul molo di Ponente fino al Faro Verde per rilasciare una composizione floreale davanti alla Statua della Tempesta, realizzata nel 2004 in occasione del quarantennale della tragedia dell'8 giugno 1964, quando la costa fanese fu interessata da un grosso fortunale. Dona il riposo eterno ai nostri cari defunti sul mare. Stendi la tua mano benedicente sul nostro mare. Le condizioni climatiche che ieri mattina hanno interessato Fano con un vento di bora hanno impedito l'uscita in mare delle imbarcazioni per il tradizionale giro in barca. Per questo è stato deciso di gettare una corona d'alloro in memoria di tutti i caduti da uno dei quattro quadri sul molo. Festeggiare significa dare valore a quello che rappresenta il legame della nostra città con il mare. Il mare ha tanti significati, ha tanti valori. La festa è per ricordare chi non c'è più, ma è anche guardare il presente, guardare il futuro e celebrare tutti gli attori del mare, dal mondo della pesca, dal mondo del lavoro, dal mondo di chi il mare lo tutela e lo difende. Insomma, è un bel momento. Alla presenza delle cariche civili e militari, nella piazzetta antistante il Monumento dei Caduti, si è svolta la consueta celebrazione eucaristica presieduta dal parroco del porto, padre Gianfranco Casagrande, ed Armando Trasarti, che dal prossimo anno andrà in pensione. Il vescovo, durante l'omelia, ha ricordato diversi temi come il lavoro e il commercio, stimolando le autorità locali. La Festa del Mare è una bella giornata da rivitalizzare, non farla morire e motivarla ancora di più. Ricordiamo i morti in mare, ed è giusto, però dobbiamo ricordare anche quelli che lavorano sul mare oggi, i pescatori, quelli che lavorano sul turismo, tutto il settore turistico, alberghiero, e dobbiamo ricordare anche i tanti amici che vengono a passare un po' di tempo in questo santuario della natura, che è il mare e la collina di Fano, Fossombrone, Cagli e Pergola. Al termine della messa è stata deposta un'ulteriore corona d'alloro al monumento sotto l'occhio vigile del quadro dedicato alla Madonna del Porto. Infine, il sindaco di Fano ha consegnato delle targhette a 6 lupi di mare classe 1940, Gianfranco Balestrini, Enzo Fabroni, Giuliano Fulvi, Giovanni Pellegrini, Graziano Polli e Giorgio Santoni. Il lungo fine settimana dedicato alla Festa del Mare si è conclusa con il tradizionale spettacolo pirotecnico.